Amici 3B Meteo, benvenuti in questo aggiornamento delle nostre previsioni per la giornata di domenica che vedrà un miglioramento del tempo all'estremo sud, si allontana questa zona di bassa pressione che ha interessato la Sicilia e invece il nord vedrà ancora un po' di nuvole di passaggio ma senza grandi conseguenze. Come nuvolosità infatti ritroviamo, sì, cielo a tratti grigio sulle regioni settentrionali e poi ancora qualche annuvolamento all'estremo sud ma in gran parte d'Italia non mancheranno anche ampie zone di sereno. Come precipitazioni qualche goccia ancora potrà cadere sulle regioni nord-occidentali ma in forma davvero isolata, ancora qualche residuo piovasco al mattino soprattutto in Sicilia ma in allontanamento, quindi tutto sommato domenica discreta. Andiamo a vedere allora più nel dettaglio, al centro-sud non mancheranno ampie scherite, migliora in Sicilia dopo gli ultimi piovaschi al mattino, qualche nuvole in più ancora una volta al nord, deboli pioggia al nord-ovest, un po' di foschie e nebbie sulle regioni di nord-ez ma nel complesso, ripeto, domenica discreta. Con questo è tutto, per dettagli scaricate l'app gratuita di Trebi Meteo. Grazie a tutti.